Gli italiani sono da guardaline, c'è stata una gomitata dice Buffon, c'è stata una gomitata di tre seghe, dice Buffon Eh no, eh no, eh no, eh no, non si può, rischia di rovinare una carriera con una testata indecente Zidane Vedi che lo prende, lo tiene Bella, ce l'abbiamo tutta, tieni, la tieni, la tieni e l'angelo che rosa Niente, non è successo, indecente, un'indecenza Non l'ha visto, adesso lo ti ricordo No, non l'ha visto, gliel'hanno detto, rosso per Zidane che se ne va giustamente Sotto la doccia, sotto la doccia, sotto la doccia, sotto la doccia